Ricordati di cliccare su mi piace, iscriviti e attiva la campanella. Chi ha animali domestici sa che la scomparsa del proprio compagno di vita a quattro zampe, in molti casi, porta con sé uno stravolgimento devastante. Insomma, non sono solo animali. Tiziano Ferro, uno dei big del panorama musicale italiano, in un giorno di festa ha visto la scomparsa di Giaco, il suo cane, fedele compagno di vita, che è morto da poche ore. Il cantante di Latina, sul proprio profilo Facebook, lo conferma mostrando il lato di sé più sofferto e vulnerabile. Nella foto si vede Tiziano, in lacrime, abbracciato a Giaco e il suo cane, che il cantante chiamava Jack. Il cucciolo era stato adottato da Ferro, che ricorda: «Grazie Giaco per questo anno d'amore, perché ci hai dato lezioni di gratitudine e fedeltà nonostante arrivassi da anni di maltrattamenti e di canile. E perché nella tua infinita generosità hai deciso di dare spazio ad un altro di quei cani adulti che nessuno vuole, solo perché la gente non conosce l'amore superiore del quale sono stracolmi. Salutaci Bo e sappi che non ti dimenticheremo mai. Ciao, Gigio!» Tiziano Ferro termina salutando il suo amato Jake, un messaggio che racchiude tutta l'intensità del rapporto tra uomo-animale e il grande dolore causato dalla loro perdita. Ricordatevi di lasciare un pollice in su, per noi è importante, grazie! Per restare aggiornato, iscriviti al canale e attiva la campanella.